Non è mica un'isola, l'isola d'Elba. Anch'io ho creduto per tanto tempo che lo fosse e che l'insularità fosse il suo fascino. La certezza di poter lasciare ogni sera 10 chilometri di mare fra sé e il mondo. Noi albani la chiamavamo lo scoglio, a sottolineare questa condizione apparente. Ora che sono più vecchio, mi sono accorto che la mia terra non è un'isola. È una patria strana, completa, non separata da nulla d'altro che si possa fare o desiderare. Sapete delle suocere che fosse a tenare, la vita vi facessero passare sempre male. Tentore sigillante mettetela a dormire, così in 448 la vedete morire. E di gatto vi dopo di cane di cane di mosca mora, mi innamora di te, mia traditora. E sorti fuori il gatto del gattaio, e per mangiarsi il topo del topaio. E di gatto di topo di ragno di cane di mosca mora, mi innamorai di te, mia traditora. L'Elba è un pezzo di Toscana che sa indubbiamente di mare, ma odora anche di campagna, di terra, di zolle, di erba. E la sua gente era contadina e minatura. Questo pane fatto all'Elba era come le altre cose fatte all'isola, o trovate, o raccolte, o pescate. Vengono dalle radici e bastano, o almeno bastavano. Violettina, sei stata baciata, o padre mio, a che ve la vedete? Io me ne accorgo, alle mascelle rosse, o padre mio, sono state le gelse. O violettina, insegnami le gelse, o padre mio, son coperte di foglie. O violettina, insegnami le foglie, o padre mio, danno mangia delle capre. O violettina, insegnami le capre, o padre mio, sono dietro al monte. O violettina, insegnami lo monte, o padre mio, vattela a cercare. Il Bani si è soprattutto d'inverno, quando più radi vanno e vengono i traghetti e le unghiate del traffico si sentono meno sul volto della mia terra. Allora le piazze tornano ad essere luoghi di incontro. Talvolta alla sera, sull'angolo del vecchio mercato di Portoferraio, riappare fumante il banchetto del polparo che vende granfie di polpo infilato ad una forchetta. Ma non credo che essere elbani voglia dire soprattutto essere custodi fuori stagione di questa misura geograficamente felice di entroterra e di mare, di commerci e di miniera, di turismo e di ormai morente agricoltura. Non credo neppure che sia soprattutto in quei ritmi quieti, in quella fortuna di poter camminare tranquillamente senza paura di perdere un treno o un aereo, perché d'inverno, a una certa ora, si ha la tranquilla certezza che nessun altro può arrivare e nessun altro può chiederci di partire. Credo piuttosto che essere elbani sia una dimensione un po' ossessiva, ma tranquilla e sicura di essere se stessi, avendo un metro preciso con il quale misurare tutte le cose. Il nostro scoglio d'erba, di quarzo, di gorbezzoli, di vigne, di funghi porcini, di castagne e di latte.
Sono morto dall'inferno e son tornato. Misericordia, ma c'è gente che c'era. E c'era Giuda, ma poi sta legato. Appena mi vide gran fe e sta faceva. Le disse Giuda, non ti arrabbiare, sono venuto e me ne e torno andare. Serve da suo cugino e da Portogallo, confina il suggello e bulla del Pontefice. In gotico latino. Il re di Spagna recederà, cercando l'isola incantata. Però quell'isola non c'era, che mai nessuno l'ha trovata. Svanì di blu dalla galea, come un'idea. È andata via e non tornerà mai più. Gli antichi canti dei corsari portano un segno misterioso. Nessuno sa se c'è davvero, o è un pensiero. Se a volte il vento ne ha il profumo, è come il fumo che non prendi mai. Se potete, mentre siete ospiti, non dimenticate che eravamo nati per altro che non fosse il turismo. Eravamo
eravamo nati lontani per chiedere alla nostra terra soltanto minerali, grano, vino, latte e quanto altro bastava. Ora gli Elvani offrono sole e mare e una gentilezza un po' frettolosa, ma non servire. Se siete ospiti, non dimenticate che ogni gesto inutile di chiasso e di arrogante invadenza è una pugnalata a questa terra. E tornate, se potete, un giorno qualunque d'inverno, quando di sera partite l'ultimo vapore. Avrete la sensazione che la solitudine della voracità, della frenesia, della carriera, della paura di restare senza folla, è altrove, al di là del mare. Venite, ma lasciate l'altra isola, lontano da noi.